Al vivo, ovviamente la social band Buonasera dottore No, no, dottore, non cominciamo, per favore Le allette, le analisi Non resistevo più Pensavo a te Ah, quindi le allette Ecco, non trova che i trigliceridi siano un po' alti? Quando verrà Se è grave, mi faccio subito accompagnare al suo studio dalla mia compagna No, non parlare se lì c'è lei Lascia parlare me Di sì o no Ma è per il consenso informato? Allora dico sì, dottore, anche per l'adorazione degli organi Ma avvieni appena poi È così grave? Anche tardi se tu vuoi Tardi in che senso? Sto morendo? No, ma a questo punto vorrei sapere quanto manca a me Da vivere Ma il mio non è proprio amore, dottore Più un'extrasistole Io di più Beh, allora si faccia vedere, dottore, chiami un dottore Ma lei adesso dov'è? Vicino a te Ma chi la mia compagna? Sì, perché? Dice che si attacca? Oh no Allora è virale Ho sciolto tutti i capelli giù E ho il profumo che mi hai dato tu Ma quale profumo? La bottiglia che le ho regalata a Natale? Ma quella era la Brusco, dottore, che se l'hai versata addosso? Ma viene almeno per un po' Il The Hospital intende, eh? Non ho sonno, non mi sveglierai Approvato con il Lexo, là Di quello che vuoi vera Stasera non dirmi no E va bene, dottore, la salute prima di tutto Se è proprio necessario, io vengo Adesso chiudo, non vorrei Fare il sospettire lei Le faccio un tampone Amore, io sono qui E potrei anche morire Ma come, dottore, quello che sta male sono io E muore lei Allora sa che le dico Buonasera, dottore E... Bravi! Bravi! Pioccano Radio 2 Social Club Le prenotazioni per il primo album di Saverio Raimondo Questa canzone, ci tengo a dirle, è offerta...